Un viaggio in Finlandia che ha portato una ventina di agricoltori emiliano-romagnoli a conoscere le realtà produttive agricole del territorio finlandese, dove diversi agricoltori stanno applicando delle tecniche a basso impatto ambientale, ma soprattutto per il benessere animale e la sottrazione della CO2 in atmosfera. Allora, qual è stato l'obiettivo di questo viaggio che appunto ha coinvolto diversi produttori del territorio emiliano-romagnolo? L'obiettivo del corso, che fa parte del catalogo verde della regione Emilia-Romagna, è stato quello di dare alle aziende presenti delle informazioni ulteriori sulle tecniche che vengono adottate in queste aree d'Europa sul benessere animale, ma soprattutto per ridurre l'impatto della CO2 sull'ambiente e di conseguenza migliorare, diciamo così, tutto l'ecosistema. Quante aziende sono state visitate nel corso di questa visita all'interno dell'agricoltura finlandese? Ma sono state coinvolte una dozzina di aziende, centri di ricerca e università. L'università ha in atto progetti particolari su questi temi che voi avete affrontato? Sì, stanno lavorando molto sul discorso della sottrazione della CO2 e in pratica ci hanno dato delle informazioni molto preziose per quello che riguarda la loro tecnica per ridurre appunto l'impatto di questo gas in atmosfera. Dopo la forestazione è la zootecnia da latte una delle attività agricole più diffuse in Finlandia, che dispone di pascoli e ampi spazi in cui poter fare pascolare durante l'estate le mandrie. Una di queste è l'azienda agricola Nico e Anna Maonen. Sono in compagnia di Anna, siamo a pochi chilometri da Kuopio. Lei è un'allevatrice che con il marito alleva più di 280 vacche per la produzione di latte alimentare. Allora, la vostra è un'azienda di quanti ettari, Anna? 420. 420 ettari. E sono tutti in proprietà oppure anche in affitto? We own 217 and the rest is rented. Avete anche bosco, gestite anche il bosco? 90 hectares. 90 ettari di foresta. Quali sono le azioni che voi fate per il benessere animale e per il rispetto dell'ambiente e quindi anche nel rispetto della nuova politica agricola comunitaria? In Finland, the dairy companies. Tutti gli allevamenti in Finlandia devono seguire alcune regole per quanto rigguarda il benessere animale. Per esempio la decornificazione degli animali deve essere fatta sempre da un veterinario e gli animali vengono pareggiati per quanto riguarda le unghie 2 volte all'anno. E anche almeno gli animali giovani devono stare fuori al pascolo e comunque gli animali devono avere abbastanza spazio e incrementare la biodiversità nei campi. Con il cambiamento climatico avete avuto dei problemi qua nel vostro territorio, anche se siamo a nord, quindi con caldo, piovosità oppure anche eventi estremi? The summers have been now hotter. Per esempio in questo momento che stiamo parlando normalmente la temperatura era intorno allo 0, adesso invece in questi giorni intorno ai 10 gradi. L'offerta turistica nell'area dei Grandi Laghi a Kuopio è qualificata come lo è la cucina tradizionale finlandese, che risente di contaminazioni dalla vicina Russia. E come non parlare del cibo finlandese? Questo è un classico agriturismo che ci propone diversi piatti. Quali sono i prodotti i piatti che vengono serviti nella cucina tradizionale finlandese? Tutto il cibo che viene cucinato qui è prodotto localmente. Lei cucina tutti i cibi nel forno o in qualunque altro modo da sola e anche le materie prime sono finlandesi e la carne, il latte, tutto finlandese. C'è una specialità della casa? Non è che c'è proprio una specialità, tutto quello che viene prodotto comincia da zero, con le sue mani, produce tutto, è una cosa che viene apprezzata moltissimo, è il pane che fa tutte le settimane. La collaborazione del Centro di Formazione Dinamica con le università e gli istituti agrari finlandesi si è consolidata negli anni, consentendo reciproci scambi di informazioni e di conoscenze. È una collaborazione quella che avete con l'università finlandese da diversi anni? Sì, sono diversi anni che collaboriamo, abbiamo diversi scambi anche durante tutto l'anno e
abbiamo avuto appunto l'opportunità in questo periodo di conoscere i risvolti di quelle che sono le sperimentazioni che hanno in atto. Allora siamo a Isami, siamo a circa 50 km a nord di Kuopio e questa è un'università con campus che forma studenti e numerosi, con numerosi indirizzi agricoli. Ci sono oltre 50 progetti per la filiera agroalimentare. Petri Kainulainen è un docente di questa università. Qual è l'attività che svolgete in questo campus e quanti studenti sono coinvolti? Qui nella Savonia, l'Università della Savonia ha circa 8.000 studenti, ma qui a Isalmi si occupano di agricoltura, imparano servizi sociali, imparano la scuola per infermieri e ingegneria. Hanno circa 900 studenti qui in questo campus e hanno progetti di ricerca in tutti i campi di questi studi. Quali sono gli interventi ed i progetti che puntano alla salvaguardia dell'ambiente e alla sottrazione della CO2? E per quanto riguarda l'ambiente, diciamo che le nostre ricerche per quanto riguardano l'agricoltura tengono sempre in considerazione l'ambiente. Per esempio uno dei progetti che riguarda l'ambiente è lo studio degli impianti di biogas. Ci sono ovviamente anche altri progetti che riguardano l'ambiente perché hanno 25 progetti che si occupano della catena alimentare. E qui nell'Università della Savonia non fanno proprio ricerche specifiche sul metano o il biogas, ma l'Istituto Lucche, che è qua vicino, invece ha la possibilità di portare avanti dei grossi progetti di ricerca per quanto riguarda la riduzione delle emissioni di CO2 e di metano da parte degli animali. Quante sono le aziende agricole che producono biogas? Allora, la percentuale del biogas prodotto dalle aziende agricole è il 5%, quindi non è molto alta, c'è una grande possibilità, si potrebbe fare molto di più e bisogna trovare soluzioni. In Finlandia ci sono all'incirca 75.500 capi di cavalli e cercano di utilizzare letame di cavallo qua in Finlandia per un utilizzo agronomico e non solo. Stanno portando avanti un progetto in cui fanno il compostaggio del letame di cavallo nel carro miscelatore. Lo scopo è fare compostare questo letame in maniera più veloce, più economicamente sostenibile, che sia un fertilizzante più facilmente utilizzabile. A che punto è il compostaggio, il progetto? Ci sono già dei risultati? Data collecting. Stanno raccogliendo i dati per quanto riguarda il calore durante il compostaggio e anche l'ossigenazione e anche se incontra gli standard igienici. Un'altra impresa zootecnica è quella di Anna Kukkonen, che con il marito gestisce un moderno allevamento di bovine da latte. Paola gestisce un'azienda con 250 capi in lattazione e circa 300 ettari di superficie dove produce alimenti per quel che riguarda appunto l'azienda. Allora, innanzitutto una descrizione dell'azienda che conduce assieme al marito. I have dairy cows. Hanno 250 animali da latte, hanno 4 robot di mungitura, About 3 hectares. 300 ettari di campi. We produce E producono latte per i finlandesi. Qual è la media di stalla produttiva per ogni singola vacca da latte? our average produce per cow. La media è circa 140 quintali di latte per vacca per anno. Questa è un'azienda che è di famiglia o è stata fondata da lei e il suo marito? Yes, this is the family farm. È un'azienda che è gestita da lei e suo marito, hanno 3 operai e hanno anche 3 figli che sono ancora troppo piccoli per lavorare. Che tipo di supporto hanno dallo Stato finlandese per sviluppare il benessere ambientale e la riduzione degli impatti negativi nell'ambiente? Animal welfare is quite high.
Per quanto riguarda il benessere animale è uno standard molto alto in Finlandia e loro stanno molto attenti e il governo supporta ed è molto restrittivo sulle regole. E anche per quanto riguarda i campi hanno delle regole per cui stanno molto attenti a dove distribuiscono per esempio il liquame, è tutto calcolato molto precisamente. Like antibiotics. Anche per fare dei trattamenti antibiotici l'animale deve essere veramente malato, non lo puoi fare diciamo alla leggera. Hanno in programma di costruire un biodigestore? Maybe Al momento non hanno pensato di costruire qua in azienda un impianto di biogas, ma la Vaglio ha un progetto più grande a cui potrebbero aderire, ma non qui da soli no. Quante persone lavorano in questa azienda? we have 2 workers here in Kauhava. Ci sono 2 operai che lavorano con gli animali e uno che lavora fuori nei campi e prepara anche il cibo per gli animali.